ciao a tutti benvenuti oggi è il grande giorno sostizio d'estate 20 giugno 2020 e poi emozionati ma ci proviamo ci mettiamo seduti comodi a terra sulla sedia e cominciamo a cercare di centrarci per ritrovare l'attenzione portarla tutta sul respiro provi quasi a contare per quanto tempo inspiri per quanto tempo espiri cerca di guidare il tuo respiro lento e profondo in modo quasi da avere quattro tempi nell'ispirazione e quattro tempi nell'espirazione contano nella tua mente e poi cominci a muovere il capo nell'espirazione scende nell'ispirazione sale e proprio sul movimento del capo il mento chiude allo sterno e il mento apre nell'angolo fatto questo proviamo a ruotare il capo quasi seguisti la linea dell'orizzonte anche se gli occhi chiusi il mento va da una spalla all'altra cura e ora comincia a disegnare un semicerchio con la fronte hai metto in una spalla scende e risali sul lato opposto il mento va dalla spalla allo stern e risale all'altra spalla momento in cui scende spi nel momento in cui sali inspiri ti fermi in centro provi a portare le mani giunte al petto e cominci a muoverle portandola in alto e in basso facendo un angolo con i polsi i gomiti bene fuori cominci a sentire il peso delle braccia sulle spalle la colonna è sempre bene dritta il tuo ponte fra terra e cielo cominci a muovere le tue braccia sempre sfruttando questi due angoli lentamente in modo ampio quasi quella a creare quell'onda hai creato con il tuo respiro prova solo ad invertire il senso in cui si muove quest'onda lentamente ti fermi le mani salgono al soffitto palmi in alto e riporti al petto ed espirando spingi bene avanti cercando una gobba con l'inspiro torni al petto e porti in alto con l'espiro al petto e porti avanti l'inspiro ancora una volta salgo e da qui nell'espiro porto le mani agganciarsi al sinistro nell'inspiro al centro e salgo nell'espiro al centro e ginocchio destro spingi bene dietro sguardo l'ombelico nell'inspiro ancora sale al centro nell'espiro scendi al ginocchio sinistro sguardo all'ombelico l'inspiro sali ed espiro ganci ginocchio destro bene dietro la gobba nell'inspiro petto e salgo le mani al centro e nell'espiro provi a mettere le mani a terra e passi nella posizione di quattro zampe come ti è più comodo da qui ispirando in archi ed espirando di nuovo fai la gobba muovendo bene dal sacro la gabbia toracica fino alla nuca dal sacro parte l'onda per fare la gobba dal sacro parte l'onda per fare l'arco ancora e spiro chiudo mobilizzo bene le vertebre questa volta inspiro e distendo la colonna prima e braccia dopo ed espirando scendo petto verso terra spalle basse mantieni qualche istante e cerca il respiro nella gabbia toracica da qui sbilanci avanti per piegare sui gomiti punti le dita dei piedi sollevando le ginocchia accompagna il corpo a terra le braccia rimangono piegate va in braccia a terra inspira e va in un piccolo cobra con l'aiuto delle braccia ed espirando scende di nuovo piedi attivi a terra pancia stretta inspirando sali lento ed espiri scendi lento un filino più grande ed espira di nuovo giù la schiena è calda con un inspiro prova ad azzardare un po' di più ed espirando vai di nuovo a quattro zampe per compensare i glutei ai talloni nell'inspiro di nuovo punto a terra i piedi ed espirando cane a faccia in giù facilitato tieni le gambe piegate riappoggia inspirando ed espiro di nuovo cane a faccia in giù ginocchia piegate cerca la linea braccia busto un'ultima volta inspiro vai su e mantenendo la posizione va aspirando a spingere a terra un tallone cercando di distanziarlo bene dal sacro nell'inspiro piego entrambe nell'espiro stendo l'altra gamba inspiro piego e espiro l'altro tallone inspiro piego e ancora una volta il tallone questa volta inspiro piego entrambe ed espiro cerco di spingere entrambi i talloni la pancia tiene inspiro piego ed espiro chiedo ancora creo bene il mio cane a faccia in giù nell'inspiro piego e guardo le mani cammino per portare i piedi uniti fra le mani mezza pinza ed espirando chiudo in pinza provo a mantenere per qualche respiro quasi voglio abbracciare le mie gambe piuttosto ginocchia morbide ma sbilanci bene la fronte verso le tibie poi inspira srotole e sali per unire le mani sopra il capo intreccia le dita se vuoi lo sguardo è la sono all'orizzonte gli indici rimangono ad indicare il soffitto cerca di sentire l'addome che tiene e lento lasci le braccia sono ai fianchi ok siamo pronti siamo caldi le mani unite al petto di nuovo senti bene la tua posizione piedi che pigia la terra la colonna che cresce la pancia tiene il respiro nel torace e giù che già è più che ora nelle aziende due nell'individuo l'individuo inspiro in mezza qui ed espiramo l'interno di un passivetto che in esploramento a chi che che si viene come nelle aziende qui insfiroому nere, mettere dalle mani sulle cadere, mette app questionablemente, rinconstrogete, indirizzare, rototidattare, exaltare, insfiro usar, e inclicchere, insfiroarat, ència echocoltura, rinconstrogete, 24, Retagere, прис multip compilation, esprimanza minima, southpapoletta, respira il qu Mandelas, Ed espiro il ritmo. È una spira giusta . Chiarata. Non miuspe! Miuspe la spade che fai. Ed espirano il tempo giù. Non espeto mettere fuoco il ritmo. Espirando giù per laやpa … ... Non mento … ... E leaders organia… ...non mentazione lo studio … Gli chieson inちょっと a mosca… Ispiro, chiudo, ispiro, sal, ispiro, mani ai lati delle cosce, ispiro e sal, ispiro, chiudo in pinza, ispiro, mezza pinza, ispiro, due lunghi passi dietro, scendo lento, ispiro, cane a faccia in su, ed ispiro, cane a faccia in giù, Ispiro, guardo le mani e cammino, piedi uniti fra le mani e sul capo, ispiro, chiudo in pinza, ispiro, srotolo e salgo al cielo, ispiro, mani alle cosce, ispiro, sal, ispiro, scendi, mani ai lati dei piedi, ispiro, distendi le gambe dietro e accompagni al corpo a terra, Ispiro, cane a faccia in su, ispiro, cane a faccia in giù, ispiro, cammino, balzo, piedi uniti fra le mani, ispiro, mezza pinza, ispiro, chiudo in pinza, ispiro, mani al cielo, ed ispiro, mani alle cosce, ispiro, mani in alto, ispiro, mani a terra, Ispiro, allungo la schiena e guardo avanti, ed ispiro, mani a terra e due lunghi passi dietro con i piedini, scendi col petto, ispiro, cane a faccia in su, ed ispiro, cane a faccia in giù, Ispiro, cammino e porto i piedi fra le mani, scendi, ispirando, fronte alle tibie, ispiro, mani al cielo, ed ispiro, mani alle cosce, Con l'inspiro, sali e allunga, con l'espiro, mani verso terra, ispiro, allungo e squadra il corpo, ispirando, scendi, mani a terra, piedi dietro, pancia a terra, ispiro, cane a faccia in su, ispiro, cane a faccia in giù, ispiro, cammino, piedi uniti fra le mani e sul capo, Nell'espiro, chiudi in pinza, ispiro, sali, mani al cielo, ed ispira, tadasana, ispiro, sali, mani al cielo, ispiro, mani a terra, ispiro, mezza, sed, ispiro, due lunghi passi dietro petto a terra, ispiro, cane a faccia in su, ispiro, cane a faccia in giù, Nell'inspiro, porti i piedi fra le mani, sul capo, ed ispira, chiudi in pinza, ispira, sali, srotola, ispira, tadasana, ispira, mani al cielo, ed ispira, chiudi in pinza, ispira, sul capo, ed ispirando, due lunghi passi dietro petto a terra, Nell'inspiro, cane a faccia in su, ed ispiro, cane a faccia in giù, spingi via con le braccia, ispiro, piedi si avvicinano alle mani, sul capo, ispira, chiudi in pinza, ispira, sali, ed ispira giù, Conti tutti insieme, ispiro, ed ispiro, giù in pinza, ispiro, mezza pinza, ed ispirando, due lunghi passi dietro petto a terra, ispiro, cane a faccia in su, e ispiro, cane a faccia in giù, Inspiro, cammino, piedi fra le mani, ispiro, giù in pinza, ispiro, sali, mani al cielo, ed ispiro, attagraza le mani alle cosce, ispiro, sali per il basso, e lascia in giù, mani verso terra, Inspiro, spingi via con le braccia, ispiro, spingi via con le braccia, squadra, ed ispiro, mani a terra, due lunghi passi dietro, petto a terra, ispiro, apri il torace, sali, covro, cane a faccia in su, e ispiro, punta i piedi, cane a faccia in giù, Inspiro, cammino, piedi fra le mani, guardo su, in mezza pinza, ispiro, chiudi in pinza, ispiro, mani al sole, ed ispiro, lascia in giù, e lascia in giù, insali, e schiudi in pinza, ispiro, mezza pieza, ed ispiro, accompagno al corpo a terra, Rispira, sali e apri, ed ispira, cane a faccia in giù, ispiro, cammino, piedi uniti fra le mani, ispiro, chiudo fronte alle tibie, ispiro, mani al cielo, ed ispiro, mani alle cosce, insali, e scendi, In allunga squadra, es, accompagna tutto giù a terra, ispiro, covro, cane a faccia in giù, ispiro, cammino, piedi fra le mani, sul capo, ispiro, chiudi in pinza, ispiro, mani al cielo, ispiro, cammino, piedi fra le mani, sul capo, ispiro, chiudi in pinza, ispiro, mani al cielo, e insali, mani al cielo, amici, insali, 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 insali Grazie a tutti. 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 Inspirando. Inca. Grazie a tutti. Inspiro. Guardi avanti. Inspiro. Spiro. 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 Salis. Spiro. Spiro. Mani. Mani. quadro. cani. spiro. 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 cani. Spiro. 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 cani. faccia. in su. tibie. spiro. spiro. cammino. cammino. spiro. nello. Sio. spiro. higli. spiro. spiro. In, su, inarca. Es, cani a faccia in giù, allunga. In, cammina avanti, mezza pinza e squadra. Es, in, raffronta le tibie. In, sali. Es, le mani alle cosce. Di nuovo in, sali, comincia. Es, chiudi fronte alle tibie. Inspiro, allunga. Espiro, mani a terra, cammina dietro, petto a terra. Inspira, in arca, cane su. Espira, ti tirano dal sacro dietro, cane giù, crea bene la tua montagna. Inspira, cammina, allunga la colonia. Espira, stringi la pancia, fronte alle tibie. Inspira, sali e riemergi. Espira, mani alle cosce. Inspira, sali. Espira, chiudi, stratta la pancia. Inspira, squadra. Espira, due lunghi passi giù il corpo. Inspira, cobra. Espira, cane a faccia in giù. Inspiro, squadro. Espira, fronte alle tibie. Inspira, risale. Ed espira, mani alle cosce. Inspira, sali. Espira, scendi. Inspira, allunga e squadra. Ed espira, due lunghi passi dietro, corpo a terra. In, apri. E... Chiudi. Inspiro, avvicini e squadra. Espira, tutto giù. Inspira e sali. Espira, tadasana. Inspiro, lento e sali. Espiro, scendi e chiudi. In, squadra. Es, mani a terra, cammina dietro, petto a terra. Nell'inspiro, apro il torace, sali, cane a faccia in su. Espiro, ti tirano dietro dal bacino. Bene la tua montagna. Talloni giù, lontani dal sacro. Inspiro, cammino avanti. Es, squadra. Espiro, scendo, pinza. Inspira, ris, sali. Mani al cielo, apri polmoni, riempi. Espira, tadasana. Ins, sali. E... Chiudi. In, squadra. E... Corpo a terra. Ins, sali. E... Es, padasana. Dai che siamo caldi. Inspiro e sali. Espira, chiudi. Inspiro, squadra. Espiro, cammina dietro, scendi. Vai alla tua intensità. Inspira, in arco, ma la pancia tiene. Espira, squadra. Bene. 90 gradi il corpo. Inspiro, ritorna e allunga. Espira, fronte alle tiglie. Inspira, sali e riemergi. Espira, cadasana. Accentrati bene. E... Tuo respiro, il tuo saluto al sole. Espirando, scendi. Pinza. Inspira, squadra. Espira. Accompagni il corpo lentamente a terra. Pancia stretta. Inspira in arco. Espira. Bene, sacro al soffitto, tallone a terra. Inspira, ritorna in mezza pinza. Espira, chiudi in pinza. Inspira, sali e riempi in alto il torace. Espira, cadasana. In, sali. E... Scendi in pinza. Inspira, squadra. Ed espira due lunghi passi dietro. Lento il piegamento verso terra. Inspira in arco. Espira dietro, cane a faccia e in giù. Inspiro, passi avanti. Squadra al corpo. Espiro, pancia stretta fronte alle tibie. Sguardi all'ombelico. Inspira, allento. Riemergi. Espira, mani alle cosci. In, sali. E... Scendi. In, squadra. Es, corpo a terra. In, in arca. Es, cane a faccia e in giù finché c'è aria. Pancia stretta, talloni a terra. Sacro su. Ed, inspirando due lunghi passi, mezza pinza. Espira, chiudi. Inspira, sal. Espira, giù. Inspira, ronfia. Espira, accompagna il corpo in pinza. Inspira, squadra. Espira. Corpo verso terra. Ora puoi stare a pochi centimetri. Inspira, cane a faccia in su. Espira, cane a faccia in giù. Inspiro, cammina e squadra. Espiro, pancia stretta fronte alle tibie. Peso bene avanti. Inspira, sali e riemergi. Espira, tadasana, montagna. In, sali. E... Scendi in pinza. Inspira, squadra. Ed, espira. Mani a terra, corpo a terra. O quasi. Da lì subito risali. Cane a faccia in su. Espira, dietro al bacino. Cane a faccia in giù. Spingi via il terreno. Inspira, torna. Coi piedi, squadra. Ed, espira. Pancia stretta fronte alle tibie. Inspiro, sali. Espiro, tadasana. Spatia. I'n muovo in. I'n. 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 e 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 una faccia giù, inspiro, allunga, espiro, fronte alle tibie, inspiro, riemerge, espira, mani alle cosce, in, e scendi, in, sbagli, e sbagli, e sbagli, e sbagli alla tua intensità, il tuo respiro, il ritmo è il tuo, inspira, canna, faccia su, espiro, cane giù, in, ritorna con i piedi, e squadra al corpo, espiro, chiudi, in, risale, e s, in, braccia su, e s, chiudi in pinza, in, squadra, e s, accompagna il corpo a terra, in, cane su, e s, cane giù, in, ritorna e squadra, e s, pancia stretta, fronte alle tibie, in, riemerge, e s, mani alle cosce, tada, in, gonfia, e s, suota, stretta la pancia, fronte alle tibie, in, e s, corpo a terra, e s, corpo a terra, lentamente, in, spiri, e riacli, e s, pira, ti tirano dal sacro, cane giù, inspira, inspira, cammina e squadra, e s, chiudi in pinza, inspira e sale, e s, pira, tadasana, inspira e sale, e s, perna le anche, chiudi in pinza, in, squadra, e s, cammina dietro, corpo a terra, inspira, e s, cappare, e s, perna, e s, perna, e s, chiudi in, sai, mergi, e s, tadasana, inspira e s, perno, mane giù, inspiro squadra e spiro cammino dietro petto in cobra cane faccia su e scane giù torna squadra e spira chiudi inspira riemergi e spira tadasana in chiudi in pinza inspira squadra espira passi dietro giù il corpo dai bene il tuo massimo è il punto dove il corpo è più caldo inspira coppa espira cane faccia giù inspiro squadra ed espira chiudi inspira risale è il tuo respiro che ti porta tadasana inspira e sale e spira scena inspira quadra e da lì cammina dietro in cane faccia giù inspiro ritorno chiudo espirando inspiro srotola e sale e spira mani alle cosce in in e e chiudi in e e e in canes e cane giù in cammina squadra e e e e e e lento sal e e e e e e e e accompagno dietro il corpo e scendo a terra, inspiro cane a faccia su, espiro cane a faccia giù, inspiro cammino e squadro il corpo, espiro chiudo, inspiro sali, espiro scendi, inspiro sali, espiro scendi lento, inspiro squadro, espiro accompagno dietro e a terra il corpo, inspiro cane a faccia in su, espiro cane a faccia in giù, inspiro cammino e turno, espiro chiudo, inspiro sali, espiro scendi, inspiro sulle braccia, espiro chiudo in pinza, inspiro squadro, espiro cammino dietro e scendo a terra, inspiro cane su, espiro cane giù, inspiro cammino e squadro il corpo, espiro chiudo in pinza, inspiro sali, espiro per malanca, chiudo in pinza, chiudo in pinza, inspiro squadro il corpo, espiro chiudo in pinza, spiro cammino e sali, espiro solo braccia, inspiro e sali, espiro scendo, pinza, inspiro squadro ed espirando lenti passi dietro corpo a terra, inspiro cane su, espiro cane giù, spiro cammino e squadro, espiro chiudo in pinza, inspiro sali, espiro mani alle cosce, inspiro e sali, espiro e chiudi, inspiro squadro, espiro scendo, inspiro cane a faccia in su, inspiro cammino e squadro, espiro chiudo, inspiro sali, espiro tadasana, inspiro urvata tadasana mani in alto, espiro chiudo in pinza, inspiro arva uttanasana, inspiro lenta la discesa, in urvamukha svanasana, es adumukha, in camino e arda uttanasana, es uttanasana, in urvata tadasana, es tadasana mani alle cosce, inspiro sali, espiro mani, terra, inspiro, inspiro, mezza pinza, espiro, scendo lenta a terra, inspiro cane a faccia in su, espiro cane a faccia in giù, inspiro cammino e squadro, espiro chiudo in pinza, inspiro sali, espiro mani alle cosce, a faccia in guenta, expiro delle spiroane girasce con lo lenta a faccia in guora, una faccia in guora, la faccia in guora, sa faccia in guora, sem lineage o examina a faccia in guora, firo cavall allons coloured dałumaci, il vom loormici, pon placei cuora, em guora, amissima comfortable da rampa n uo, cò ப, i bus typ inexperissime per1800охra 130km, Grazie a tutti. Grazie a tutti. In, cane su, cane giù, spingi bene, ruota i gomiti in dentro, inspira, cammina e squadra. Es, chiudi in pinza, inspira, srotola e sal, espira, scena, vibra, inspira, squadra, espira, due lunghi passi dietro, scendo a terra. In, e, inspiro, cammina e squadra. Es, chiudi, fronte rettivi, inspira e sal, espira, tadasana. Inspiro, lento, salgo, espiro, chiudi in pinza, inspira, mezza, pinza ed espirando corpo dietro, petta a terra. Inspira, inspiro, cane a faccia in su, espiro, cane a faccia in giù. Inspiro, comincia a camminare i piedi fra le mani e arriva a portare il capo in squadra. Inspiro, chiudi in pinza, inspiro, sali, espira, giù. In, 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 sali, es, chiudi in pinza, inspiro, mezza pinza, espiro dietro il corpo, petta a terra. In, cane a faccia in su, es, cane a faccia giù, finché c'è aria, spingiti via. Inspira, comincia a camminare, piedi avanti, squadra il corpo sul capo. espira chiudi, inspira sal, espira tadasana, in, sali lento, in, scendi lento, in, allunghi squadra, in, mani a terra, piedi dietro, petto a terra, in, cane su, in, cane giù, uomiti dentro, sacro al soffitto, inspira cammina piedi alle mani e squadra, espira chiudi, impinza la pancia che stringe il sacro in alto, inspira sali, espira mani alle cosce, in, sali, es, ferma le anche mani giù, inspira, se vuoi mani alle tibie, squadra, allunga, crea spazio, espira mani a terra, piedi dietro, petto a terra, inspira, urva mukha svanasana, inspiro, adho mukha svanasana, inspiro, cammina e squadra il corpo, espiro, chiudi uttanasana, inspiro, srotola mani al cielo, espira tadasana, inspiro, braccia su, espiro, mani alle cosce, giù a terra, inspiro, allungo la colonna, ed espirando, mani a terra, due lunghi passi dietro, lenta la discesa, inspiro, inspiro, cammino e torno, espiro, chiudo in pinza, inspiro, salgo, espiro, mani alle cosce, inspiro, salgo in braccia, espira, chiudo in pinza, inspiro, squadro, espiro, due lunghi passi dietro, petto a terra, in, cane su, e, cane giù, inspiro, cammino con i piedi fra le mani, squadro il corpo, espiro, chiudo, fronte alle tibie, spiro, spiro, sfiro, spiro, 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 perno alle anche, scendi, chiudo in pinza, Inspiro, allunga e squadra, crea spazio. Espiro, mani a terra, balzo dietro, scendo. Inspiro, cane su. Espiro, cane giù. Inspiro, cammino, balzo. Inspiro, scuolo, corpo. Espiro, chiudo, inspiro, salgo in le braccia, espiro giù le braccia. In, salgo in le braccia. E scendi in pinza. Inspiro, squadra il corpo. Espiro, mani a terra, due lunghi passi dietro, scendi lento a terra. Inspiro, cane a faccia in su. Espiro, cane a faccia in giù. Inspiro, cammino i piedi fra le mani, sul capo. Espiro, chiudo in pinza. Inspiro, risalgo. Espiro, mani ai lati. Dai, vi guido solo più con il respiro. In. Es. In. Is. In. Is. In. Is. In Es In Es In Escuadra Es Terra In Apri Es In Es Chiudi In Sali Apri Riemergi Espira Mani alle cosci Concentrate Si può fare in equilibrio In Es Concentrati su di te In Es Corpo a terra In Apri il torace Es Cane giustabile Quattro appoggi In Torna In Squadra Es Chiudi Concentrato su di te In Spiro Espiro Tadasana Anche io ci va in equilibrio In Spiro Es Spiro Chiudi In Es Terra Terra In In Apri Allunga Es Salto dietro In Es Chiudi In Chiudi In Es Es Tadada Rimuovo Solo respiro In Es Es En Es, emergi, es, Tadasana, si può fare a occhi chiusi, bendati, es, tieni gli occhi chiusi, il corpo che ti guida, in, senti l'allungo, es, le mani a terra, i piedi vanno dietro, il corpo a terra, in, es, faccia giù, in, ritorna, sono i piedi che cercano il terreno, nì, espiro, chiudi, occhi chiusi, inspira e risali, espiro, mani alle cosce, sempre chiusi, inspiro, sei centrato sul tuo corpo, es, nì, es, nì, es, nì, torna in squadra, espiro, chiudi, pinza, in, sali, es, Tadasana, mani alle cosce, inspiro e salgo, espiro, chiudo, in, es, lo sai, ormai cosa fare, segui il tuo ritmo, inspiro, torna, espiro, chiudi, in, inspiro, 99, espiro, chiudi, cani, cani su, cani su, cani giù, squadra, squadra, e, spinza, sali, stadasana, inspiro, cento, espiro, quattro, si, Grazie a tutti. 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 Il tuo corpo ti ha accompagnato per un'ora. E ora lasciati accompagnare dalla mente. Ferma tutto. Lascia la parte fisica abbandonata a terra. Senti bene il peso del corpo al terreno. Tu rilassa tutto. C'è la terra a sostenerti. Il tuo respiro continua a darti l'energia che ti serve. Ti lasci portare dal suono di questo mantra. Nulla da fare. Senti bene il peso del corpo al terreno. Senti bene il peso del corpo. Senti bene il peso del corpo al terreno. Senti bene il peso del corpo. Senti bene il peso del corpo. Grazie a tutti. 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 Lascia che gli stessi suoni, le stesse vibrazioni continuino a vibrare dentro di te. Grazie a tutti. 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 e a tutti. a tutti. Aum. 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 Grazie a tutti.